O surdata innamorata. Sembra una canzone felicissima, la cantiamo con allegria allo stadio, nelle feste, ma in realtà nasconde una tristezza straziante. È il 1915, l'Italia entra nella prima guerra mondiale e lo Stato chiama gli uomini alle armi. La maggior parte sono ragazzi e giovani adulti. In quel periodo spesso partire significava sparire per sempre. Oggi noi mandiamo messaggi quando vogliamo, ma lì, soprattutto in quel contesto, le lettere arrivavano lente, dopo giorni, settimane e a volte non arrivavano proprio. Le famiglie restavano a casa con il terrore e la paura più forte era quella di non rivedersi. Mai più. È in questo clima che nasce la canzone, testo di Aniello Califano, musica di Enrico Cagno. O soldata innamorata è un uomo lontano da tutto, con il mondo che crolla, che però sa che gli resta una cosa, la persona che ama. Ma non è una canzone felice, parla di lontananza. Stai lontana chi sto cuore, di notti che non passano, di lacrime, di una malinconia profonda, dove l'unica cosa che ti ricorda di essere umano è l'amore. Parole di mancanza, di bisogno di gelosia, oggi diventano una canzone che cantiamo con felicità, ma sotto il significato resta quello, un grido dolce in mezzo a un periodo buio.